Sabinerica a Si racconta, il podcast che vi racconterà le fiabe, le novelle e i racconti popolari siciliani. Si racconta è un viaggio tra le storie di voci antiche che rischiano di perdersi nel tempo, storie di re e regine, di popolane abili e astute, di incantesimi da sfatare, uccelli magici, mamme draghe ingorde e di diavoli dispettosi. Shuru si va! Saggezza e mistero che ha segnato l'anima della Sicilia. Ogni puntata sarà un affascinante viaggio immersi nei suoni, nei colori, nei profumi dei paesaggi siciliani, dove si entra e si esce passando attraverso le emozioni dei personaggi, trasportandovi in una dimensione senza tempo che spalanca altri mondi. Si racconta è un podcast ideato e interpretato da Miriam Mangiarotti, registrato e prodotto da Dario Castiglione. In questa puntata ti racconterò la storia della colomba, che fu raccontata da Gatuzza Messia. C'era una volta un re e una regina. Questo re e questa regina avevano una sola figlia. Sta picciotta aveva una bella treccia di capelli e non voleva vedere nessun parrucchiere. Una giornata, mentre si pettinava, c'è una palumma, afferra il pettine e se ne scappa. «Olà, olà, la palumma si pigliò la pittinissa!» grida la reginedda, ma nessuno poté fare niente perché la colomba sparì. L'indomani, passate 24 ore, la colomba torna, afferra il nastro della treccia e se ne scappa. «Olà, olà, la palomma mi rubò l'incizzature!» Passati 3 giorni, aveva appena finito di pettinarsi. Mentre si lavava le mani, aveva la tovaglia poggiata sulla spalla. Scende la palomma, ci afferra la tovaglia e se ne scappa. La picciotta, furibonda, prende una scaletta di seta, si cala di sotto e corre appresso alla colomba. La colomba, sfrontata, non scappava, ma appena la vedeva vicina, prendeva il volo e si andava a posare un po' di qua e un po' di là. Figuratevi la rabbia della ragazza. La colomba si infilò in un bosco e la picciotta appresso. La colomba si infilò in una casina di campagna e quella ci andava appresso. Come la reginella entrò, vide un bel giovane e gli disse: «Avete visto ciassine una bella palumma con una tovaglia a mucca?» «Sì», le rispose il giovane. «E la palumma sogno io». «Vui? E come?» «Li fatemi infataru, e io posso escere di qua se tu stai un anno, un mese, un giorno, allo sole e allo sireno, seduta alla finestra di sta casina. Teni l'occhi sempre alla montagna ricca in facci, e io torno a diventare una palumma. Se mi viri in mano ali fate vestito come uomo, non fare scelle, ma se no peggio pittia». La reginella si sedette alla finestra. La colomba prese il volo e si andò a posare sulla montagna. Passa il primo giorno, il secondo, il terzo. Passano le settimane. La picciotta sembrava di legno, diventò nera come la pece. Passato l'anno, il mese e il giorno, la palumma diventò uomo, scende dalla montagna e va alla casina. Appena vede la reginella tutta nera, «Puh, che l'aria!» e le sputa in faccia «Non ti affronti di fare così smoscia per un uomo!» e l'abbandonò. Povera picciotta, sentisi morire. Subito se ne scappò per la campagna, piangendo disperata. Mentre piangeva, passano 3 fate. «Chi hai? E chi hai a dire? A così, e racconta le sue sventure. «Non ti dubitare», le dicono le fate, «che sempre a così, un po' a restare». La fata maggiore le passò una mano sulla faccia e la ragazza diventò bella, più bella del sole. Le altre le diedero chi una cosa, chi un'altra e se la portarono appresso. Cammina, cammina, dove andarono a finire? Nella città dove regnava il giovane re. Appena arrivano, da un videre e svidere, si fanno fare un palazzo 100 volte meglio di quello del re. Loro si fingevano le serve e lei la padrona, che comandava da vera imperatrice. Dopo 2 giorni, il re si affaccia dal balcone, vede questa meraviglia di palazzo e gli sembrava un sogno.
Poi vede la picciotta seduta al balcone e subito le mette gli occhi addosso. Le fate dissero alla ragazza: «Si l'urre ti sconcica, tu dacci coccio». E infatti non poteva mancare. Il re, spia oggi, domanda domani, le chiese se poteva vederla. La reginedda, istruita dalle fate, gli dice chiaro e tondo di no. Dunque, se tanto la vita a piacere, volete passare voi in mia? E lei rispose di nuovo di no. L'indomani la stessa cosa. Al terzo giorno lei gli disse: «Ora, Riuzzu, se voi volete farmi una visita, avete a fare un passetto di lume finisciuna lo vostro, con un solo di 2 parmi di pampini di rosi spampinati». Il re, senza manco farla finire di parlare, ordinò di fare un passaggio dal suo balcone a quello della grande imperatrice, coperto da un tappeto di petali di rose. E subito centinaia di donne si misero a raccogliere e spampinare le rose, una cosa mai vista. Appena arrivò il momento, le fate dissero alla picciotta: «Vestiti di grandi imperatrici e noi oggi ti facemo le dame di corte. Cammina sopra lo passetto, arrivando a mezza metà di sto passetto, fingi che ti sente pungere una spina e lascia fare a nuace, ma falla sopra lo naturale». La picciotta si incammina, vestita con un bellissimo abito rosa e con bracciali, collane e pietre preziose. Arrivata a metà del passaggio: «Moru!» grida lei. «Una spina mi pungiu!» Le fate la presero e la riportarono a palazzo, svenuta. Il re, che la stava aspettando dall'altro lato del passaggio, voleva correre ad aiutarla, ma per ordine di lei non lo poté fare e si muzzicava tutto. La gamba le gonfiò e subito cominciò un via vai di medici, consulti e medicamenti. L'imperatrice si ridusse in fin di vita e le diedero il viatico. E un Riuzzu manco poteva andarla a trovare. Dopo 40 giorni la malattia si fermò e cominciò a migliorare, fino a che l'imperatrice si risvegliò. Passato un po' di tempo, il re tornò a bussare per poterla vedere da vicino. Le fate le dissero: «Dici che passi tu, Bibbideraiddo, ma vuoi un passetto con 3 paimi di gelsomino. Come sia menzasciata, tu fingi che ti pungi un'altra spina». Il re subito ordinò un gran tappeto di gelsomini, cogliuto un coccio, raccolti uno per uno. Appena fu tutto pronto, lei, passo dopo passo, vestita da imperatrice, avanzava. Intanto il re, che si trovava dall'altro lato del passaggio, teneva gli occhi sopra di lei e gli tremava l'anima per timore di qualche nuova spina. A metà strada: «Ai, sogno morta! Una spina mi ci un talupedi!» Le dame se la prendono sotto le braccia svenuta e se la riportano a palazzo. Figuratevi il reuccio, si mozzicava le mani e si tirava i capelli. Cominciò a mandare avanti e indietro i suoi servi, dato che vederla non poteva, a chianare manco, passare lo passaggio manco, e intanto si dava la testa mura mura. Dopo 3-4 settimane, sto povereddo per la gran pena si ammalò. Ma le ambasciate all'imperatrice proseguirono per sapere come stava e se gli dava il permesso di passare dal balcone. Gli disse lei ai servi: «All'ultimata, chi voli di mia lo vostro re, dopo che m'ha messo un fine di morti?» Le risponde un servo: Vi volevi in moglieri. «Ora diciteci, che se iddu vuole a mia, iddu sa va a fingere morto e sa va a mettere in talo cataletto e sa va a fare portare sotto al mio palazzo e poi me lo piglio». L'Urriuzzu capì da avesse fatto cazzicatummole, che per lei era disposto a fare salti mortali. Fece subito preparare un catafalco, un bel drappo e si ci stinnicchiare sopra, fingendosi morto, e si fa portare sotto il palazzo dell'imperatrice. Quando lei sentì la banda e se lo vide sotto il balcone: «Alla facciazza tua, pena donna, che hai fatto!» E ci sputauri sopra. L'Urriuzzu sentisi venire una gran quaranata, gli ribollì il sangue, quando ricordò che lei era quella povera ragazza che lo aveva liberato e che quella volta era stato lui a sputarle in faccia. Appena il catafalco rientrò a palazzo, lui le mandò subito a dire che voleva parlarle. Ma le fate, che per lei erano sempre pronte a sfoderare la spada, ci mannare a dire: «No signora, sta grazia di parlare con la nostra signora, iddu non la vada a bere. Iddu, sto vostro riuzzo, chi si credia che aveva a pigliare una catuglia quando ci sputao?
E non lo sapi che chi sei una figlia del re incoronato? Dopo d'averci fatto sbattesimare la sua vita, ora Idro si sbattisse la testa mura mura, che la nostra imperatrice non lo vuole. Sapete insomma come andò a finire? Che per la pena lo Riuzzu ci stava pizzando la vita. Quando ci passa Idde, le fate gli diedero il permesso di passare dal balcone. Lo Riuzzu attisò allora e appena entrato nel palazzo le chiese perdono e tutto finì. Si aprì subito la cappella reale e si maritarono. Lo Riuzzu voleva che le fate restassero a palazzo, ma loro fecero una bella riverenza e sparirono. Poi la reginella mandò a chiamare suo padre e sua madre e si fece una gran festa per tutto il regno. Idre restarono felici e contenti, noi siamo qua e ne monnamo li regni. Questa fiaba fa parte della raccolta Fiabe, novelle e racconti popolari siciliani di Giuseppe Pitrè. Se questa storia ti è piaciuta, puoi supportare questo podcast cliccando segui, lasciando una valutazione, una bella recensione e condividendolo con i tuoi amici. È il modo migliore per far crescere Si Racconta. E se vuoi restare sempre aggiornato, passa dalle nostre pagine social. Appuntamento alla prossima storia!